ci siamo qua adesso quello laggiù ragazzi è il monte farato si vede il buco prima eravamo laggiù il paese di verni noi avvergiamo mi sfoga allora noi eravamo là quella è la Palodina questo è il monte Palodina e noi eravamo qui quando ho fatto il campeggio è provito a rampicarsi qui sopra ragazzi attenzione pericolo di caduta è vietato salire sulle mure abbiamo finito grazie a tutti